E l'altra dov'è? L'altra si muove di più. Ma dov'è? Ah, è di qua, è di qua, è di qua. Stai a punto. Ciao Volpino. Ciao. Ciao Volpinetto, senti molto bellino. Ciao. Ah, ha paura. Meno male, meno male. Meno male che ha paura. Questa no, è proprio di tranquilla. No, no, questa è più paurosa. Sai che campa di più quell'altra, sì? Non può stare qui questa qui. Eh, lì, segura, va qui. Eh, lo so. Arriva un'altra macchina. Ma saranno insieme? Ma sì. Poverina. Boh. Ma andiamo? Grazie a tutti.